Volevo recitare una poesia dedicata a Ponzacco, una poesia dedicata a Ponzacco che è molto vera, molto semplice. E a noi piace ricordare l'autore di questa poesia in questo modo, perché noi sappiamo che Miss Muretto è nato e cresciuto anche grazie alla passione di una famiglia che non lo fa per il ritorno economico, ma proprio per il piacere di dare un sogno a queste ragazze. E quindi Elena, io ci provo a fare il Ponzacchino da Ponte Terese, te dammi due gomitate. Si intitola La mia Ponzacco. A Ponzacco davvero è un manca mai niente. C'è le piazze, c'è il bar, c'è i monumenti. Il campanile è parecchio pendente. E poi fai il campo del pallone, un loramenti? Oh, tutto a posto? Meo, sei sempre vivo. Tu balla fatti i sordi. Popò di Bighellone, ma ti calma Ruzza, tutto così, Ponzacco, 15.000 abitanti, di sani ce n'è poi, ma di fuori mo, e ce n'è tanti, tipo Orsodi che se lo vecchio è tutto bello appariscente, potrebbe fare ancora un modello, sì, ma oh, un fa in bocca, perché oh, ascolta, c'ha un dente. Una volta un barista gli chiese un sassolino per rifarsi la bocca e il barista gli rispose: a te per rifarti la bocca e ti ci vorrebbe una mattonata. Ma siamo pesi noi altri Ponzacchini, che poi per dirla tutta, e sa anche la fama di là di sopraffini, si è sempre rubato e non si è mai avuto rimorso. Andò male solo una volta, maremma impestata, invece del maiale e c'era l'orso. E il maiale si voleva rubare e c'era l'orso e ci fece scappare maremma impestata. Ma ora testa a parabola, non è mia più il tempo del maiale e dell'orso, dei mattonai e dei poveracci migranti, e c'è l'industria e c'è le banche, e poi l'ha visto che il lusso sul corso, sì, però di ladri e ve ne sempre tanti, venga di fuori però. Perché oggi noi Ponzacchini, modestamente, siamo pieni di vetrini. Michele Fanicucci, un applauso, grazie. E ora vediamo, grazie Elena, perché avevo bisogno di una Ponzacchina accanto per non fare sacrilegio alla città.